Amici bellini, ci siamo tolti un altro sfizio, come avete visto dalla copertina, ma sono momenti perché la settimana tipo fa uscire insomma notizie che non sono nemmeno più di tanto interessanti, il centro sportivo Konami, tutte queste cose qua. Io nel frattempo me ne sono andato in TV e Un'altra quindi... volta, e ci vai sempre oramai? Sì, e di nuovo, ma perché? È comunque sempre un onore essere chiamato. Vabbè, quante cose. Cominciamo, vi faccio vedere una cosa, cominciamo. È un martedì pazzesco. Rumori incredibili, rumori. Allora amici, lo sfizio incredibile è che mentre aspettavo dietro le quinte che mi chiamassero, Antonio Gaito faceva vedere una cosa tecnico-tattica particolare su Osimhen e ho detto ma a me questo fermo immagine non mi è nuovo. Quel vice non mi è nuovo. E quindi insomma adesso vi faccio vedere la comparazione perché è bellissima. Ma comunque ve lo dico in anteprima a voi, quelli delle 9 del mattino, io faccio il bis stasera e se qualcuno lo volesse vedere dal vivo sarò su Canale 8 da Silvermele e c'è un ospite che a me vengono i brividi solamente a nominarlo, quindi non lo nomino e vi aspetto su Canale 8 tutti quanti in diretta. Se qualcuno se lo perdesse io poi cerco di recuperarlo e di postarlo domani, perché i martedì uno dietro all'altro. Guardate Antonio Gaito che cosa fa notare prima di chiamarmi, insomma così fa vedere proprio una cosa tecnico-tattica del canale Telegram che voi dovete iscrivervi al canale e anche importante ascoltare la canzone Fragili Mentalmente, perché sì, perché io che cosa dico? Osimhen, kill e guaglione. Vai, vediamo. Questo movimento è bellissimo perché lui ha questo difetto ancora a volte di attaccare troppo lo spazio e di finire in fuorigioco. Questo che è un movimento che fa sul passaggio di Demme. Osimhen che mezzaluna, ha fatto questo eccola lì, movimento, guarda, la mezzaluna, esatto. perfetto. Anche indicato proprio dalla freccia che va insomma a disegnare la mezzaluna e così lui chiaramente sfruttando la sua velocità lo detta il passaggio a Demme e ci arriva prima dell'avversario e costruisce questo tiro. Poi Valerio, ciao da New York. Ciao ragazzi, ciao Paolo, ciao Antonio, ciao Claudio. Ciao Valerio. Ciao Valerio. Allora, io sono commosso perché voi mi fate vedere questa cosa di Osimhen e mi rompete tutta la scaletta delle cose che volevo dire e avete già detto tutto. Da New York, Valerio Fluido è tutto, ciao. nel senso che mi fa piacerissimo perché nella mia analisi, tu lo sai, no? Sul canale YouTube, nella mia analisi io mi sono concentrato su questa cosa qua e prendo l'assist e faccio gol a porta vuota sui luoghi comuni. Perché è vero che insomma Osimhen a volte, l'ho detto anche io per primo, c'ha questa voglia e quindi a volte finisce in fuorigioco, ma sta imparando, è un ragazzino. No, ma io sono andato un po' oltre, Vale, non mi di niente, io sono andato oltre a sta imparando. Io me lo tengo così. Allora, se mi dicono, se oggi mi dicono lui giocherà sempre come ha giocato contro la Sampdoria e contro il Torino, tutte le partite, 38 partite in un anno giocherà come ha giocato contro la Sampdoria, io non voglio che migliori, mi va bene così. Anche perché così resta a Napoli e non viene chiamato da altri club. Bellissimo spunto Paolo. Per quanto riguarda, quindi faccio un plauso anche al post che Antonio ha fatto sul suo Facebook dove fa vedere anche il minutaggio e aggiungo un minutaggio dove lui ancora non era al 100%, quindi la media è pure alta. Quanti minuti ha giocato finora? 1100. 1100, certo, ha giocato anche a volte come ricordavamo prima. In 200 minuti non era pronto. Non era assolutamente pronto e quindi... Da quando è rientrato alla media di un gol ogni 95 minuti. Solo Muriel mi sembra ce l'ha meglio. Perché è subentrato in quasi tutte le partite. E quindi togliamo da mezzo un attimo il luogo comune e il giudizio tranciante, no? E ti faccio un ultimo esempio. Ieri ho guardato Jorginho che gioca a 2, certo, con Kanté a fianco. Però non è detto che Jorginho può giocare solamente nel centrocampo a 3. No, Jorginho può giocare. No, Fabian e Zielinski non possono giocare insieme. Jorginho può giocare solo a 3. Hai voglia? No, ce ne stanno un sacco. È una lista interminabile. E poi però sono pure sfortunati perché quando le dicono con tanta sicurezza vengono smentiti clamorosamente addirittura. Fabian e Zielinski insieme stiamo vincendo tutte le partite. Jorginho a 2 si farà la finale di Champions e a 3 vengono smentiti clamorosamente. Sono dei professori. Non vogliono impararla questa cosa. No, non hanno capito che nel calcio, bravi, il giudizio tranciante è propedeutico alla figura di... Basta. E adesso vado un attimo controcorrente perché io lo sento il polso dei tifosi.
Adesso c'è lo Spalletti out che è più forte addirittura del Gattuso out di un tempo. Ma neanche è Signorini, venuto, già anche c'è in questo Spalletti caso- out. Out, pesa, per fare out ci vuole prima in, però, aspetta. Non entrare, Spalletti non Se no da entrare dove esce? proprio. Se non entra. Avete ragione, è proprio per questo io dico aspettiamo un attimo prima di tutto se effettivamente accadrà, Perché se no, non lo io sappiamo. oggi l'ho detto pure in radio e lo ripeto qui, va a finire, oggi in radio, qui no per fortuna finora, in radio a un certo punto si stava mettendo monotematica, Spalletti, dico ragazzi stiamo facendo una buona trasmissione ma probabilmente bella ma inutile, perché non è detto che venga. Il giorno dopo che viene me l'aspetto una settimana di monotematica sul non Spalletti. Quelli sono gli chiunque. espertoni, ci fanno fare una settimana su Benitez, una settimana su Sarri, una su Inzaghi, una su Juric. Pensa che c'è stato un noto opinionista napoletano Ci tengono impegnati almeno. che ha detto, poche settimane fa avevo letto, sempre grazie ad Antonio Gaito che mi vado a leggere il Prego, tutto prego, Napoli, non c'è di che. no, che li mettete giustamente perché queste cose fanno visualizzazioni, le corna che tenete. E qua Cazziata, all'85-90% Sarri sarà il nuovo allenatore del Napoli. Mo che invece pare che Sarri va alla Roma, ha è detto, sceso. All'85-90% non verrà no, a ha Napoli, detto ma andrà a Roma. vi spiego io perché non viene, perché non mi ricordo che aveva chiesto e non l'ha ottenuta, ha saputo che Pinco Palla andava via e lui senza Pinco Palla non voleva. Ragazzi, ma No, io ho letto che poi era Sarri che si era proposto più che De Mo' è Laurentiis. uscito che l'aveva Sarri chiamato. si era proposto Invece e- poi Gattuso si era arrabbiato perché De Laurentiis l'aveva chiamato, quindi basta. pure Rino, Vai Valeri. pure Rino non ascoltarne No. più di tanto. Ecco, Io bravo, resto Allora, aspetta col un dubbio. attimo, voglio dire una cosa su questo passaggio di Antonio. Se Gattuso ha elementi di prima mano, cioè proprio lui sa che è successo qualche ulteriori, cosa, insomma. ha successo qualche cosa sulla quale lui per come è fatto non ci vuole un po' transigere e allora rispettiamolo come è fatto Gattuso, ognuno c'è il suo carattere, io sono l'ultimo che può parlare su questo perché poi su certe cose pure io sono così, quindi va bene. Ma se è per cose che gli hanno riferito che lui è intransigente e se ne vuole andare a tutti i costi, valuta prima chi te le ha raccontate, caro Rino. Bravo Antonio. Vai Valerio. No, ma questo è il punto. Io resto col dubbio e voglio rimanere col dubbio se è stato chiamato, se si è proposto e non mi interessa nemmeno più di tanto. Io insisto e chiudo, pur essendo pro Gattuso per quello che ho visto e perché il fatto che anche lui è un giovane allenatore e quindi bravo, sta imparando certo, da certi certo. errori. E voglio aspettare prima di dire Spalletti è il male del Napoli perché non lo sappiamo nemmeno se magari viene e tutta la piazza comincia bene e tutto funziona, i Ah, due no, rapporti. ma questo stai scherzando. Ma io sono tifoso del Napoli. Io non è che non l'avrei preso Spalletti, io non ci avrei manco pensato. Quindi io critico De Laurentiis per il semplice fatto che ci ha pensato. Punto. Dopodiché, se viene Spalletti, io divento il primo tifoso di Spalletti perché fa l'allenatore della mia squadra. Che faccio? Mi metto a tifare contro perché poi, come un cretino, un giorno devo dire io l'avevo detto che non era buono, ma non me ne frega niente. Io tiferò per Spalletti. Da se poveracci, gufare Eh. per una cosa personale. E succede. Paolo, No, questa è la differenza, questa è la differenza tra gli addetti ai lavori, tra te e parecchi altri purtroppo, perché si vuole portare avanti un discorso che uno ha detto magari in uno slancio e quindi si fa anche malinformazione alle volte per portare avanti questo discorso qua, quindi io apprezzo tantissimo il giudicare partita per partita valutando quello che si fa. Quello che proviamo a fare. Grazie Valerio, un abbraccio. Grazie a voi. Ciao Un bacio. Valerio. Ciao, grazie. E insomma, amici bellini, avete capito qual è il mio punto di vista, no? Dobbiamo evitare la deriva, perché si sta creando questa deriva che adesso noi siamo, ma noi tutti, il tifoso, il giornalista, siamo subito trancianti a prescindere, anche prima che arrivino i probabili allenatori del futuro. No, quello non va bene perché mo ci sta spacca spogliatoio eccetera eccetera. Va bene tutto, capisco la preoccupazione, tutto quello che volete voi, ma vediamoli sempre all'opera, perché io poi non voglio fare, io che ho fatto l'apologia di Gattuso per tutto questo tempo, non voglio fare nemmeno quella alla prossima, per il prossimo allenatore sarà Spalletti, ne sarà un altro, sarà Sarri alla fine, che qualcuno lo dava per certo qualche tempo fa e adesso è dato quasi per certo alla Roma. Come si dice, il coup de teatro è dietro l'angolo e quindi non lo sapremo mai, però io vorrei concentrarmi sinceramente su queste 5 partite di campionato. Posso avere questa pretesa incredibile
incredibile di concentrarmi sulla partita, no, non ci sono proprio le capacità tecniche, no? L'analisi, che invece si deve dire che su questo canale qualche cosina la intuiamo, perché se poi dopo, quando si va a fare le analisi, le persone che ne capiscono e che fanno questo vanno a notare proprio quella cosa là, permettetevi un po' di pavoneggiamento, perché quella là. Insomma ragazzi, questo è, e sono contento insomma di queste piccole collaborazioni anche al di fuori del canale. Voi iscrivetevi al canale, perché poi io porto persone che posso portare, porto anche persone che non potrei portare, ma alla fine arrivano perché voi siete straordinari come community. E mi raccomando, non perdete l'appuntamento adesso, proprio oggi martedì alle 18 su canale 8 con Silvermele, e non vi posso dire, perché mi hanno accennato, ma non vi posso dire chi ci dovrebbe essere in studio. È una questione di DNA, io per questo ho già i brividi, devo andare subito a dormire per stare bello sveglio e pronto. E che domanda fareste voi? Ma poi non so nemmeno se posso fare domande, non lo so, parlerò di non so nulla, so solo che sono stato invitato e sono onoratissimo di questa cosa, è veramente incredibile. Parentesi che non significa niente, tanto chi arriva alla fine di ogni video è straordinario, è affezionato anche a me come persona. Oggi mi sono autotriggerato un ricordo, Toquinho, il chitarrista brasiliano. C'è un album che dovreste, se non l'avete mai ascoltato, si chiama Acquarello, è bellissimo, e mi sono autotriggerato questo ricordo, ed è importante secondo me che a fine di ogni video ci raccontiamo delle cose di noi che abbiamo una certa età, e le raccontiamo anche ai più piccolini che ci seguono. Che ne sapete voi di quando si andava in vacanza e io dovevo scegliere quali CD portarmi, e non potevo certo portarmeli tutti, e me ne portavo 6, e dovevo scegliere 6 CD che per tutta l'estate avrei ascoltato solamente quei 6, perché mica con telefonino, insomma, tu puoi tutte le canzoni che vuoi tu a disposizione, no, 6 CD nel porta CD, il CD che saltava, e saltava pure la canzone. Toquinho molto spesso era uno di questi. Così, l'ho lasciata lì così. Da New York, Valerio Fluido è tutto. Mi raccomando, fate tutte le cose belline. Vi siete dimenticati di lasciare il like. Fatelo adesso e tranquillamente ci vediamo più tardi. Il Paris Saint-Germain è scivolato, ne volevo parlare, però sono incazzato con la Champions, con queste squadre di Champions, perché poi alla fine sì, dominio PSG nel primo tempo, poi dominio Manchester City nel secondo, però alla fine primo gol, calcio d'angolo, colpo di testa. Secondo gol, De Bruyne, un cross sbagliato, mal valutato dal portiere. E il terzo gol, la barriera che si apre in stile Ronaldo, la paura, avevate paura. Cioè poi alla fine sì, grandi giocatori, grandi squadre, ma hanno fatto 3 gol in merda, voglio dire, ma non saprei. Questa è una parentesuccia. Ci vediamo più tardi, attenzione. Valerio, mi ci sono rotte le acque. Ma tu che stai dicendo? Quindi dobbiamo arrivare ai 10.000. Arriviamoci. Si deve cliccare sopra la cosa, così poi cliccate sulla campanella, poi vi iscrivete al canale Telegram, poi dovete praticamente fare Basta, sei cringe, quante cose. tutte le cose belline. Mi fai il Io caffè. mi ricordo come mi chiamo.